Porto Dio Io sono nella stanza Se vuoi entrare a portarli qui Niente no, non ce l'ho fatta Mi hanno rasciato un 3 Mi sono messo invisibile troppo tardi C'hanno un healer comunque, non te li puoi fare questi C'hanno un healer ed sono messi benissimo Will Warrior è una peste Vai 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 Ammazzalo L'hai fatto Healer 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 C'hanno un healer Non più L'hai ucciso Ti è rimasto solo il fighter Mordi e fuggi Tanto c'hai l'avvenimento Cerca di non farti pigliare Invisibilità Bella È morto Non c'è neanche l'arma in mano Il coglione Vabbè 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 Vabbè